ho fatta. Ciao. Una ragnolina. Pilole tutte sea. Io non ce l'ho il pellet, No, scherzo. Ah, sembra una spigola. Sì. Una spigoletta. Guarda.
bella. Bellina. Attenzione. Saltiamo Vittorio, magari non è così. No, lo sento. Almeno chiesto. Aspetta. È una sarpa. Non si fa vedere. Guardate. La... Poi le vado. Resina. Boh, è un'altra salla. Bellina. Bellina anche sta via. Vamos. No, tiro su così. Questo si libera. Ero su posto. Cristina. Sei piccina. Buono.
passare il viso, Eh sì. Pescetto. Oh. Sì, ah. Oh. Ciao pallottone. Ci vuole resino. Un po' maglio. Aspetta. Calmo, c'è furia. Non so, sta piantato sul fondo. Questa si ricchia. Ora mi va sotto via. però stare più sotto sta. Sì. Aspetta perché mi sta prendendo filo, eh. Sembra farci qua la luce. Aspetta, aspetta. Un rasello. Aspetta. Aspetta. Vai, eccola. Bella. Questa è proprio bella. Questo pesce lo dedico al mio amico Daniele. Questa bella rasa bellina. Bellina. Te la dedico, Daniele. Sotto il filo.